Accrescevasi in lui sempre più lo spirito e l'abilità alla pittura, perché invaghitosi dei modi del Correggio, disegnava e coloriva le sue opere, e si invogliò tanto della cupola del Domo di Parma che ne formò di coloretti un piccolo modello, praticando l'unione e lo stile delle figure, veduto dal sotto in su, in iscorto. Impero che, come noi abbiamo udito dagli stesso Giovanni, non basta di intendere la prospettiva e di sapere con regola misurare le figure in alto, se non sono accompagnate da una certa grazia nel movimento che le renda amabili, come osservò molto bene il Correggio, li cui modi egli ritenne poi con tanta lode quanto altro pittore alcuno abbia conseguito. E qui c'è qualcosa che non va, perché queste due composizioni in bianco e nero sono manifestamente a gruppi separati, hanno delle diagonali, ma queste diagonali non hanno poi tutto questo dinamismo. Abbiamo visto un braccio enfaticamente rivolto verso il retro per cercare di compensare con il gesto quello che non c'è nella struttura compositiva, e poi Bellori va a parlare di unione delle figure come la qualità somma di Correggio e lo scopo proprio dello studio, dello studioso corso di Lanfranco, quando poi nei dipinti non si vede questo e si vedono delle soluzioni che appunto sembrano farraginose. Allora andiamo a vedere un po' più da vicino questi dipinti e vediamo se tante volte qualche spiegazione di questa, come chiamarla, dissonanza c'è, oppure se veramente Bellori parlava in qualche modo a vanvera. D'altra parte noi abbiamo le fotografie e possiamo fare tanti confronti. Bellori le fotografie non le aveva e quindi è possibile che avesse una conoscenza di Lanfranco più letteraria che non precisa e filologica come quella che noi con i nostri mezzi possiamo vantare. Dunque, questi due dipinti che abbiamo visto belli frontalmente come se fossero in un museo, in realtà non stanno in un museo, sono a San Giovanni dei Fiorentini nella cappella Sacchetti, che è la cappella a sinistra del presbiterio, e sono stati eseguiti tra 1622-1623 all'incirca, forse i lavori sono già cominciati nel 1621. A quest'epoca Giulio Sacchetti, che qui vedete vestito da cardinale, non era ancora cardinale, era monsignore ed era vicelegato a Bologna. Il fratello invece, Marcello Sacchetti, era assieme a lui committente di questa cappella in San Giovanni dei Fiorentini. Entrambi erano più giovani di come li vediamo qui nel 1621-22. Questa data 1622 è un momento, 21-22, è un momento particolarmente difficoltoso per Lanfranco. Perché? Nel 1621, all'inizio dell'anno 1621, a gennaio, muore improvvisamente Papa Paolo V, e grazie a questo Papa e sotto il suo regno Lanfranco aveva raggiunto una posizione di assoluto rilievo, perché vi ho detto che Lanfranco arriva a Roma nel 1602 in occasione della morte di Agostino Carracci, e quindi si trova nel cantiere di Annibale. E però quando Annibale muore nel 1609 lascia Roma, se ne ritorna a Parma per 2 anni, e nel 1612, siamo ancora sotto il papato di Paolo V, ritorna a Roma, e a quel punto, in una città che non ha più Annibale Carracci, che non ha più Caravaggio, che muore nel 1610,
I pittori bolognesi che nel 1602 erano venuti per ritrovarsi attorno a Annibale Carracci hanno uno straordinario rilievo, soprattutto Domenichino, Albani, hanno le committenze più importanti, e Lanfranco, non parliamo di Guido Reni, però Guido Reni ha una posizione un po' defilata, perché nel 13 se ne ritorna a Bologna, poi viene richiamato da autorità dal Papa perché questa fuga è stata troppo tempestiva, viene richiamato a Roma, dipinge l'Aurora nel casino del Cardinale Borghese a Montecavallo, l'attuale Aurora Pallavicini, e dopodiché appena finisce questo affresco se ne ritorna a Bologna per non tornare a Roma mai più, se non in un passaggio durante gli anni 30 sulla via di Napoli. Ma Guido Reni quindi è assente dalla scena bolognese. E questo sicuramente è un vantaggio per Lanfranco, perché alcune tra le committenze più importanti sono sue e diventa un pittore molto caro al Papa Paolo V. Poi a un certo punto lavora addirittura nel palazzo dell'attuale Palazzo del Quirinale, che è il palazzo estivo del Pontefice, ci lavora con Saraceni, poi Saraceni intorno al 19 lascia Roma, se ne va a Venezia, quindi diciamo che per Lanfranco ci sono tutte le condizioni per accrescere ancora la sua reputazione, anche perché nel 1617 i suoi concorrenti bolognesi lasciano la città. Domenichino se ne va via, va a Fano per un anno e poi torna a Bologna, e nello stesso 1617 Albani anche ritorna a Bologna, per cui presumibilmente per Lanfranco la scena artistica doveva essere più che favorevole. E non fosse che appunto nel gennaio del 1621 muore Paolo V, e qualche mese dopo, credo anzi nemmeno qualche mese dopo, il mese dopo, credo verso la fine di febbraio, viene nominato Papa il cardinale Alessandro Ludovisi, arcivescovo di Bologna, col nome di Gregorio XV, il quale dimostra nei mesi successivi di avere delle intenzioni artistiche inizialmente diverse da quelle del pontificato borghese, poi nel corso dei mesi decisamente opposte, anzi manifestamente contrarie rispetto agli intenti e alle iniziative di Papa Borghese. Intanto, da bravo arcivescovo di Bologna, richiama a Roma almeno due importanti pittori, diciamo così, bolognesi. Uno è Domenichino, al quale commissiona subito il presbiterio e la cupola di Sant'Andrea della Valle, che Lanfranco immaginava potessero essere affidati a lui, perché il cardinale committente era uno per il quale, il cardinale Peretti Montalto, era uno per il quale Lanfranco aveva già lavorato nel secondo decennio, e proprio assieme a Domenichino. E adesso improvvisamente col nuovo Papa perde la speranza di avere la committenza di Sant'Andrea della Valle, vede risaltare fuori Domenichino, di cui sperava di avere liquidato la concorrenza, e quindi questa intanto è una occasione che sfuma. Poi, non proprio da Bologna ma da Cento, arriva Guercino, che a Roma si conosceva molto poco. Non stavo dicendo nessuno conosceva, ma non è vero, ma che invece era molto noto al nuovo Papa, il quale da arcivescovo di Bologna non solo lo aveva lodato, ma suo nipote, Ludovico Ludovisi, aveva addirittura comprato un quadro di Guercino. E questo pontefice chiama Guercino a Roma verso la fine della primavera del 1621, proprio con l'idea di fargli fare quella loggia delle benedizioni
che Lanfranco, per volontà di Paolo V, si aspettava talmente tanto che fosse una committenza sua, che addirittura aveva cominciato a fare non solo degli schizzi, ma dei disegni così avanzati dal punto di vista compositivo che si capisce che era pronto a mettere su il cantiere, e quindi questa committenza sfuma. Non la farà poi neanche Guercino, perché la famiglia Ludovisi gli dà subito un'altra committenza di tipo familiare, che è il casino Ludovisi, con l'altra Aurora contrapposta a quella di Reni. Però insomma diciamo che questo è un momento di seria difficoltà professionale per Lanfranco come conseguenza del cambiamento di committenza, per cui questa committenza di questa piccola cappella Sacchetti in San Giovanni dei Fiorentini è qualcosa alla quale Lanfranco sicuramente si dedica con particolare attenzione, perché non ha più committenze pontificie, e poi c'è anche qualche altra committenza, sempre di cappelle private, che fa in quel momento, però si concentra soprattutto su queste committenze di tipo, diciamo così, patrizio. E adesso, una volta rinquadrata la congiuntura esistenziale della committenza della Cappella Sacchetti, che prima abbiamo visto in questa foto in bianco e nero come se fosse in una pagina di libro o in un museo, adesso l'abbiamo ricollocata nella sua chiesa, riguardiamola solo perché si possano apprezzare meglio soprattutto questa straordinaria plastica delle pieghe, dei panneggi che effettivamente fanno pensare a Correggio, però un Correggio particolare. Infatti nel suo ritorno a Parma, appunto quello che evocavo prima, tra 1609 e 1612, Lanfranco, che ha studiato già Correggio, come diceva Bellori nel brano che Caramel ha letto, lo ristudia con tutt'altro occhio, capendone molto approfonditamente la forza plastica del panneggio e del chiaroscuro, ed è in grado di capirlo meglio a questo secondo soggiorno parmense, perché nel frattempo a Roma, nel periodo che aveva passato tra 1602 e 1609, prima di partire nel 1609, doveva aver visto un dipinto, anzi una coppia di dipinti come questo e il suo compagno, che sono i grandi due laterali di Rubens della Vallicella, della Chiesa Nuova, che sono un testo assolutamente misterioso, perché non esercitano nessun effetto sui pittori romani, almeno fino all'inizio degli anni '20. Sono un testo talmente al di fuori di ogni stile a Roma che quasi non vengono capiti, se non in un dipinto come questo, che però è del 21-22. Ed è assolutamente possibile che Lanfranco, ritornando a Parma, è proprio una questione di contrappunto di anni, nel 10, 11, 12, abbia comunque ristudiato Correggio, ma non come studioso corso iniziale, come diceva Bellori all'inizio, occupandosi soprattutto della unione tra le figure, ma anche del vigore del colore e della forza quasi scultorea di un colore che però nella sua consistenza materiale non perde la vitalità delle pieghe e la loro capacità di esprimere un
movimento, uno strano movimento, un movimento scultoreo estremamente importante. E lo stesso, questi stessi elementi si vedono nell'accumularsi di panni sul corpo della Vergine, veramente come se fossero quelle pieghe e quei contrasti plastici, quell'emergenza di parti illuminate su parti invece di ombra molto cupa, che gli viene da Rubens, mentre queste pieghe gli vengono prevalentemente da Correggio, così risentite che sono loro il contenuto, direi quasi il soggetto principale della rappresentazione. Ma se si può dire che il soggetto della rappresentazione, invece che una figura, è un certo modo di fare le pieghe, allora vuol dire che abbiamo a che fare con l'espressione. E questa espressione punta allora direttamente, come in epoca moderna, sulla capacità di ricezione emotiva dell'osservatore. E allora forse lì c'è la chiave per cui possiamo dire che il barocco o alcune correnti del barocco abbiano una qualità moderna che le rende tali rispetto ad altri momenti dello stesso barocco seicentesco. Sicuramente l'enfasi che hanno queste pieghe a questo punto superano abbondantemente qualunque verosimiglianza tematica. Hanno un loro sviluppo, una loro enfasi che vale di per sé perché di per sé è espressiva e addirittura non fa più neanche un gran conto sulla verosimiglianza. La verosimiglianza è qualcosa che nel corso della storia della civiltà figurativa è sempre stata osservata con molta attenzione dagli artisti perché aveva addirittura una base antica, classica, è la base della, come si può chiamare, della decenza. Cioè una certa rappresentazione deve essere verisimile rispetto a quello che rappresenta. Un'enfasi così eccessiva travalica il decoro, la decenza della rappresentazione, va oltre e Lanfranco non si fa nessun problema di andare oltre, perché vuole appunto colpire l'emozione. Sicuramente è una misura particolare, è una misura estremamente artificiosa, è voluta, è perseguita per uno scopo che sia quasi teatrale. Ed è la stessa qualità che Rubens mostrava alla Chiesa Nuova ed è forse per questo che nella Roma questi due dipinti sono del 1608, degli anni immediatamente successivi, non era stata capita e diventa comprensibile invece all'inizio degli anni 20, quando non solo il Lanfranco dopo il 15, ma una figura stupefacente come Gian Lorenzo Bernini sta appunto abituando l'occhio dei committenti a questo elemento della plastica con un suo sviluppo e una sua enfasi addirittura autonoma rispetto alle preoccupazioni di verosimiglianza e espressiva di per sé di significati particolari. E se adesso facciamo un passo indietro e invece che guardare questo dipinto come sulla pagina di un libro, lo guardiamo nella sua cornice architettonica, vediamo che c'è qualcosa di più anche. C'è un voluto articolare tutto questo dinamismo teatrale in contrasto invece con la, come dire, con la fermezza dell'architettura. E è esattamente quello che già potevamo vedere nella volta di Palazzo Mattei. Doppia cornice estremamente incombente e all'interno un gioco di diagonali che sono invece il contrasto di questa incombenza. Sono una coppia di quadri estremamente scura, ma sicuramente i loro toni così profondi e questa enfasi di pieghe così animata
gioca, se considerata all'interno della cappella, un contrasto molto accentuato, molto forte rispetto alla architettura che invece è estremamente classica ed estremamente raffinata, anche con un grande sfoggio di marmi inerti, di raffinatissima qualità materiale, però fermi, inerti. E